È una presentazione di un tema così importante, ma forse ancora poco conosciuto, del tema dello sfruttamento e del traffico di esseri umani. Prova ne è il fatto delle ultime inchieste di questi giorni, basta aprire tutti i titoli dei giornali, insomma, caratterizzano questa situazione nel veneziano. Parliamo della Fincantieri, del metodo Fincantieri, su cui la magistratura ha scritto appunto alcune pagine e numerosi altri episodi che ci sono stati proprio nel nostro Veneto, quindi una terra anche questa su cui non possiamo dire ci siano delle esenzioni, proprio perché appunto questo fenomeno è molto vasto, comprende tanti settori dell'economia, non solo l'agricoltura ma anche l'edilizia, il tessile, la manodopera in genere, e quindi è un tema che va attenzionato molto dalle istituzioni e dalla politica tutta. Il numero verde nasce per aiutare le vittime di tratta o di grave sfruttamento in Italia intorno al 2000 e ha lo scopo appunto di ricevere le telefonate e smistarle sul territorio nazionale ai progetti antitratta, che sono 21 in questo momento, uno gestito anche dalla regione del Veneto e che hanno poi il compito di agire nell'operatività, insomma, quindi nel contattare le persone, assisterle e aiutarle a uscire da una situazione di sfruttamento e eventualmente anche a denunciare le reti criminali che stanno dietro lo sfruttamento. Il fumetto nasce con l'idea di fare comunicazione, di comunicare in modo semplice, giovane, snello, un fenomeno invece di grave sfruttamento nell'ambito lavorativo che proviene dall'estero del mondo, quindi dal sud-est asiatico, con lo scopo di vederlo da un punto di vista di un bambino che resta nel proprio territorio, vede il proprio padre fare un percorso migratorio verso l'Europa e raccontare molto parzialmente purtroppo la verità e le cose con cui viene a contatto. Quindi da quell'ipotesi di un arricchimento personale, professionale, perfino della ricchezza economica, invece si trasforma in una situazione di grave assoggettamento a causa della grande vulnerabilità di queste persone, che naturalmente scappano spesso da situazioni di povertà o comunque di danni ambientali o sociali.